Le emozioni non sono mancate ma nessuna rete nella sfida del Marcello Torre tra Paganese e Potenza. Un pareggio tutto sommato positivo per i Lucani che avevano già festeggiato la permanenza in Serie C e in terra campana hanno chiuso con una buona prestazione il loro campionato. Dopo una prima fase di studio sono i Lucani a rendersi pericolosi al quindicesimo con il cross di Nigro, l'appoggio di Coccia e la mancata conclusione di Coppola da posizione invitante. La Paganese risponde al ventiseiesimo con la conclusione al giro di Zanini, centrale e preda di Marcone. Al trentaquattresimo sempre per i campanici prova Raffini da posizione centrale, sfera alta sopra la traversa. Sul capovolgimento di fronte Sandri a caricare il sinistro dai 25 metri, palla al lato non di molto, la prima frazione si chiude 0-0. Nella ripresa il Potenza è più pimpante, al quarantottesimo sugli sviluppi di un corner Salvemini, calcia a botta sicura e colpisce il palo. Risposta campana affidata al solito Zanini che due minuti più tardi esalta i riflessi dell'attento Marcone. Al sessantesimo l'occasione più ghiotta per il vantaggio Lucano, Coppola lascia partire un bolide dai 20 metri che incoccia la traversa, poi Romero manda a lato. Un minuto più tardi ancora rosso-blu pericolosissimi con Romero che calcia a giro dall'au di sinistra, Baiocco vola e devia in angolo. Dopo il forcing potentino i padroni di casa tornano ad attaccare e lo fanno all'ottantesimo con la rovesciata di Scarpa bloccata dall'attento estremo Lucano. Nel finale continui i capovolgimenti di fronte, all'ottantottesimo Mendicino calcia di prima intenzione ma Marcone vola e devia in angolo. Al novantesimo contropiede della squadra di Gallo e conclusione di Cavaliere troppo centrale e respinta da Baiocco. L'ultima emozione della sfida è il colpo di testa da posizione centrale di Mendicino, respinto ancora una volta da Marcone. Finisce 0-0 con la Paganese condannata ai play-out e il Potenza che può iniziare a programmare la prossima stagione nel terzo campionato professionistico.